le chiamo dio incidenze non le chiamo né destino né serendipiti tornare a bari per un corso pensare di incontrarti sette anni senza di te e solo sette secondi per rivederti laura respiro mi volto e scatto star bene vuol dire assecondare il ritmo del cuore scavalco l'orgoglio quello che mi ha fatto perdere te corro in avanti andando verso il passato ma che ci fai qua le sorridono gli occhi quelle sere con un piatto di pasta un buon vino l'energia l'intesa ma perché ci siamo lasciati abbassa gli occhi e poi guarda avanti il benessere non fa rima con rinuncia ora lo so grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti